E questa qui non tra via stella è l'ora di giocare. E l'ora non farà. Perché è l'ora di... Zabianton. L'ora di game. Salve a tutti, felici di ritrovare in Via Stella a giocare insieme ai Sabiantoni. Accogliamo le nostre squadre di stasera, una squadra che conosciamo, va? Sono stati quelli che facciano parte di Allegria. Dunque, temo Marion, Antonia e Anaïs, salute. Salute. Dunque allora, diteci appena partite chiamata Allegria e ciò che voi fate. Dunque, siamo la Soju Allegria, dunque siamo una Soju di lingua e cultura spagnola all'Università di Corsica e il nostro scopo è di unire il più gente possibile in giro a promozione di questa lingua all'interno dell'università e abbiamo per progetto di andare a Siviglia per le feste di Pasqua. E ti la gioca stasera contro la squadra i Sartori. Salutiamo a Barbara, a Lisa Maria e a Paolo Antonio. Volta anche no, c'è qualcosa con Banica, c'è qualcosa con... Un ceccadone e Paolo a un mezzo. Wow. Ah, ma ti spiego perché, ringrazio perché mi ha dato la possibilità di fare i miei primi passi di mannequin. E che, no, ma è vero, ho provato i miei primi tipi canguro e di plati ritratti. Voilà, i prossimi magazzini, potete rivedere. Con tu, hai capito tutto. Allora. Due parole, Barbara e Elisa Maria, due sorelle, e per chi i Sartori? E i Sartori perché a mezz'ora è cucidora, di una passione per e fa le creazioni dopo a poco presso, i 13 anni o 14 anni e ha creato la sua marca, faccio 2 anni fa. All'età di 15 anni dunque? Yeah. Va, chi volete fare Elisa Maria allora? Voglio diventare stilista. Diventare, no, se ti aveva stilista allora. Tu riconosciuto. E travagliate aveva? Oggi lavoro in collaborazione con Elisabeth Mattei per la nuova lezione. Bravo, in tutti i casi sapete ciò che volete fare e poi avete cominciato a 6 giovani. Bravo, potete sciacamare. Ma se vi posso dare un consiglio, scegliete meglio i vostri mannequin. Dico che non dico un mondo, Ho capito tutto, sei entrato in biscassi. Sono geloso. Sono geloso. Allora, è tempo di salutare me Sabiantone, a me Patrizia, salute. Buonasera. C'è che il mannequin qui, guarda d'aiguille, e qui, come dicono tutti questi giovani. A nostra gioventù, vi rendete conto in Corsica? Non posso dire che una cosa, cherchez l'intrus. Allez, giochiamo a raffica. Allora, raffica, ci vuole rispondere il più presto possibile a un'epoca di domande. Mettete mani nel tuo fondo, ascoltate la domanda, rispondete bene e pigliate 20 punti. Siete pronti? Dunque, cominciamo. A Nontacchi Comune si trova il rinaggio di Rondinara. Bunivaccio, risposta buona. Chi gruppo famoso e conosciuto era composto fra l'altro di George Harrison, Ringo Starr o John Lennon? Wow. The Beatles. Gli Scarabei, risposta una. I Beatles. E con Paul McCartney di sicuro, un gruppo mitico di Liverpool che ha marcato la storia e la musica di sicuro. E quale continuiamo? L'ultimo film di Thierry de Peretti a Nantes, i movimenti clandestini in Corsica. Une vie violente. Lasciate parlare tu, Vabbè, No, ucciso. Che mi dite? Une vie violente. L'avete visto dunque? No. No? Ha conosciuto il film e risposta è buona. Ribasserà. Allora, a me su di non mi va pensare a un romanzo di Pasolini, Una vita violenta. Allora, non so mica se l'ho ispirato di suo romanzo per pigliare il titolo, ma in tutti i casi è una
una coincidenza strana, dice radio. Mica l'ultima, un'altra domanda di Saraffica. Cerchiamo un uomo di questo eroe di letteratura americana creata da Mark Twain. Eroe. È sempre anche Huckleberry Finn. Parliamo di le héros de Mark Twain, toujours accompagné de Huckleberry Finn. Tocca a voi, Allegri. Tom Sawyer. Tom Sawyer, Diello, risposta una. Tom Sawyer, che era stato testimone di un assassino, Tom Sawyer. Ah bon? Mi pare, no? Il est né sur les bords du fleuve Mississippi. Tom Sawyer, c'est pour nous tous un ami. Il est toujours prêt pour monter l'aventure avec ses bons copains. Il n'a peur de rien, c'était un Ajaxien. Il aime l'école, surtout quand elle est loin. Et donc, pour partir. Eh oh! Eh oh, tu vas vous dire, hein? Voilà. Vous êtes les bienvenus dans N'oubliez pas les paroles. Je bloque le parole. Volete ricominciare con i Sabiantoni? Vabbè, cominciamo. Chi Curtinese diventò ricco in Sud America e ha dato il suo nome allo stadio e all'ospedale. Chi Curtinese diventò ricco in Sud America e ha dato il suo nome a un stadio e all'ospedale. All'ospedale di Gorti. Ah, forse. E Curtinesi dunque? Incontri. Ad apropos, Santos Manfredi. Santos Manfredi, risposta una. Su Curtinese, chi se ne è andato in America del Sud e chi ha fatto fortuna dell'agricoltura a fine del XIX secolo e d'altronde dunque ha aiutato assai a società, lo stadio si chiama Santos Manfredi e d'altronde il suo violino è diventato dopo un maire di Cordoba. Ah. E sapete, la giuntezza all'ospedale, oui, de corte. Dunque 20 punti quantunque, ma sono in testa, con 80 punti, bravi. Continuiamo contando o no anche a Variavia. E comunque a Variavia di Sabiantoni, una domanda e 3 possibilità di rispondere. Vi faccio una domanda e Patrizia vi faccio 3 proposte, riflettete appena e rispondete bene così pigliate 20 punti. Se vi sbagliate, vi facciamo i 20 punti e regaliamo all'altra squadra. Prima domanda e giocheremo con la squadra Allegria. Allora, chi era a destinazione di una nave la Semillante quando affondò in Dilavezzi in 1855? Allora andava su Atelo in Egitto, in Crimea o in Tunisia? La destination de la Sémillante, quand elle a coulé au large des Lavezzi, c'était en 1855. En Crimée. Risposta una. Eh ben, a Semillante era battuta da Dulò che sostiene le truppe francesi in Crimea e dunque una tempesta ha fatto che si è sbattuto o Atelo o si è affondato in Geremo a prossimità di Lavezzi e tutti gli anni di verraggio c'è una commemorazione al cimitero di Lavezzi perché quantunque è stata una catastrofe maggiore della storia di a marina mediterranea, una delle più grosse, posto che 700 militari sono morti con questo accidente qui. Allora, tocca a noi Sartori. In che cala si trova la famosa prigione americana d'Alcatraz tra New York, Los Angeles o San Francisco? Elle le sait. C'est vert. Dis. Non, Ah, faut pas buzzer. Non, San Francisco. et tout le monde tombe dans le piège, chez Manir. Non, è vero. È vero. Et je sais, j'y étais. Ouais. Oui, San Francisco, risposta una. Sapete com'è che la si chiamava così Alcatraz? Non è mica un cielo, no? L'agello, Alcatrazes, le pélican, donc poi chi parla d'espagnolo.
i beligani, dunque è per questo che l'hanno chiamato, perché c'erano i guluni e i beligani che ci andavano. Dunque è stato prima un fortino, una fortezza, mica un fortino militare, dopo una prigione alta segurità, aspirato di noi cinema. E basta. Basterà. Continuiamo i nostri viaggi, ancora un'altra domanda. E tocca a voi, Allegria. Che architetto ha disegnato la città di Brasilia, nuova capitale di Brasile, giusto appunto? Allora, Oscar Niemeyer, Le Corbusier, Paolo Mendes da Rocca. Non, je sais pas. Quello che ha disegnato la città di Brasilia, dunque. Vas-y. Ha trovato la capitale dopo. Cosa mi dite? Paolo Mendes. Paolo Mendes da Rocha, c'era Le Corbusier o Oscar Niemeyer e era Niemeyer. Era l'altro. Niemeyer, en fait, hanno costruito sagida in furia per via di Sao Paulo e Rio, si litigavano appena au fatto di queste capacità, dunque hanno deciso di fare un'altra. Brasilia, una città nuova. L'ultima domanda di Savariavia Isartori. Chi a cielo corso fu scoperto dall'inglese John Whitehead in 1883 tra l'Altore, a Bicchiarina o l'Alpana? Penso l'Alpana. Intuition. Non Dis. Proem. L'Alpana. l'Alpana, le Balbuzard, l'Altore, le Vautour, ou a Picchiarina, la Citel Corse, Diera a Picchiarina. A Bicchiarina è conosciuta. La Citel. La geluandemi gusisa che le si conosce di più sotto la Citel de Corse di sicuro, a Bicchiarina, una geluccio giugu dove 10 centimetri che stanno dei binilari e chi mangia insetti e roba così. E pare che a Picchiarina si riconosce di noi perché quella in l'arbre rima capindio. Va, elle est à l'envers. Non si sa mica perché. Bon, non avete mica presi punti, ma con tu che siete in testa con 100 punti, 40 punti per la squadra Allegria. Giochiamo a trappola. Allora, trappola, domande preparate dai nostri candidati. E ora cominciamo con la domanda di Allegria. Dunque, chi studiano lo spagnolo all'Università di Corti? E beh, giusto appunto, chi avvenimento è festeggiato in Spagna per la festa nazionale di 12 di ottobre? Chi avvenimento è festeggiato in Spagna per la festa nazionale di 12 di ottobre? Mica. Chi festeggiano? Chi c'è in Spagna? No, mica la morte di Franco, no? Mica un coso così, per rapporto a Edo. Non la so, un pro di tutta maniera. Se No, mica la morte, infatti mica la morte, ma... O venire di usoregno, non so. ma c'è la risposta giusta. O la nascita giusta tu spagnolo dopo la morte di Franco, no? Non la so, Paolo. No, Ale, una proposta. Ah, ma di una Ci vuole la bicicletta. propone di tutta maniera. A tua maniera tu hai di qualcosa lì. A venire di un regno di Franco, non so. Allora no. No. Vuol dire che il 12 ottobre di 1492 chi si è passato? Christophe Colomb. Ha visto le Antilles, si grida in America, dunque festeggiano la festa di scoperta dell'America, di sta faraghi, chi festeggiano. Se non parlo tutti i giorni. E per questo che noi giochiamo, le tocca a voi. E dunque, a vostra trappola. Viaggiamo noi di noi. Viaggiamo di noi. E poi compareremo di noi. Allora, chi è il punto comune tra le città di San Fiorenzo, Québec, Sydney, Dalkey in Irlanda e Rivière-Noire all'Île Maurice? Chi è il punto comune tra le città San Fiorenzo, Québec, Sydney, Dalkey e Rivière-Noire? Québec. Sia si sa o sia non si sa mica.
C'est rien. Des points communs. Non, ça fait Saint-Florent, le fleuve du Québec, c'est le Saint-Florent. Non? Le fleuve? No, on l'avete mica lì. Non, là-bas. No. Una d'ora, Mortella, la tour Mortella. Sapete per chi o no? Di a Mortella. Sapete per chi o no? No, perché Nelson è giunto in San Fiorenzo, c'è stata battaglia, ha scoperto sa torre di Mortella. Et c'est trop bien fait. Donc, à l'Italie, on en fait partout. Donc, tu n'es una au Québec, in Sydney, in Dalkey e anche Rivière-Noire, l'isola Maurice. Abbiamo imparato d'orno qualcosa. Bravi. Allora, 60 punti per voi, ma sono sempre in testa, con 120 punti. Va. E giochiamo a Sciapacapo. Normalmente il Sciapacapo di stasera deve essere scoperto assai... mi si pare, lì. 4 indizi, al primo indizio fate una proposta, rispondete bene, pigliate 60 punti e poi dopo cacceremo 10 punti a ogni indizio. Ecco, ci siamo. Allora, il primo indizio pari droit sa personalità. Allora, non sono mica gorso, ma mi piace sempre aggiungere qui perché la gente mi dà negaro. Mi piace assai i colori, il turchino, il verde e l'arancio. Frédéric Hans. Frédéric Hans. No. Non è Michaelu. Continuiamo, per 50 punti. Ha giù l'affezione per Bastiglia, soprattutto, ma quando è giunto la prima volta un po' appena scapo, quando ha giù visto le condizioni di lavoro. Anche appena scapo quando ho visto le condizioni di lavoro. Quando è giunto in Bastiglia, anche un po' così. È Bastia. E Sagu Turchina. Johnny Rep. Perché Johnny Rep? Dopo Hans, Johnny Rep. Perché Johnny Rep? Era famoso Rep all'epoca. No, Barbara. Il m'a pris. Barbara, no. Un giochetto mica en Cubabu, giocate con noi. Perché Babu la rete va... No, c'est pas lui. No, c'est pas lui. C'est pas lui. È Michael. Ma perché no, non è Michaelu? Elu o no? No, Babbo dice no. Ma Babbo dice no. E beh, allora no. Ma Tata Radio è Johnny Rep. Vi rendete conto? Chi hanno un risico di soffia male e fa perdere la sua squadra alla sua viola. Rendete conto? Perché Johnny Rep, turchino, ben intesa, ha giocato allo Sporting, quando è sto stadio, ha detto Miniogo, cosa è? C'est pour s'entraîner. A DJ Re, ma bon. Dopo in verde, perché ha giocato a Saint-Étienne, e in arancio, per chi? La nazionalità. Olandese, sapete tutto. Jonaia. È vero, Patrizia? Olandese. Allora, no, dici a chi Johnny Rep ha partecipato a una figura emblematica di Le Bubea di U78 e non ci allungheremo mica perché è detto tutto. Ecco. 80 punti, non basta mica. Avete capito? Sono i nostri sapientoni con 180 punti, bravi. Allez, regali per tutto il mondo. I nostri vincitori hanno avuto piglia cura degli stessi e di azogas a quelle creazioni programmate di un nostro partenario Corsica Essence. L'altri sono da Lica, qui prodotti nostrali di Corsica Gastronomia. Ecco, abbiamo fatto pieno di regali. Voglio ringraziare due belle squadre e a me Sapientona, Patrizia, mi piace. Buonasera. Da che una stundetta l'informazione non ta via stella, basterà per stasera, ma dite a sapientoni.tv, noi ci ritroveremo da qui a poco. Allez, ciao.